Cielo squerciato in due, lampi e forti piogge. Un inizio estate davvero inusuale che questa notte ha provocato tantissimi disagi e allagamenti su tutta la provincia di Palermo. Il maltempo non sembra arrestarsi dal Dipartimento della Protezione Civile, segnalano allerta gialla per tutta la giornata di oggi. Ancora molto variabile il resto della settimana per la quale si attende l'alternanza di sole e piogge. Su gran parte della Sicilia si prevedono infatti ancora rovesci alternati a temporanei abbassamenti delle temperature accompagnati da raffiche di vento. A causa del nubifragio di stanotte nel capoluogo sono intervenuti i vigili del fuoco per liberare gli automobilisti dalle auto rimaste bloccate in via Ugo Lamalfa e nel sottopasso che porta all'autostrada Palermo-Mazzara del Vallo. Gli allagamenti hanno interessato anche la zona di Mondello e Partanna. Nella zona dell'ospedale Policlinico e in via Imera fiumi di acqua hanno impedito la circolazione delle auto. Grazie a tutti.